Evita che il fantasma ti dia la caccia con un crocifisto che sta prendendo il crocifisso Torcia per impronte, fotocamera e crocifisso Allora io ho preso il solito ormai ho capito io prendo sempre l'idea il coso lì per i pipipipipipi E poi prendo la fotocamera e la torcia Il termometro anche Io prendo il termometro Vai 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 Sinistra controlla sinistra sto in da subito Permesso Due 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 Droppa Lasciamo qua la roba al massimo Ciro va con la temperatura e controlla Anzi portati l'MF ragione Cri Prendo prendo Oh true Abbastanza era questa vero Le tengo spente allora Non è un fantasma che fa freddo Rega ma la stanza non flippa più neanche neanche con sto cosetto non bippa neanche più Prova a chiamarla Come cazzo si chiama? Donna Taylor Donna Taylor scrivi sul libro Parlate con B che non mi sento su un attimo del cambio Sto suonando il pianoporte Io sento qualcuno che c'era il tazze Rega Rega ce l'ho davanti Era qui ragazzi ho visto l'ombra Donna Taylor Fatti vedere Donna Taylor se sei tu fai suca suca Sul libro Non ho paura di te Dove essere da sola per la risposta Qua non bippa neanche più un cazzo di niente ve lo dico Lasciatemi qua rega che vi faccio il test Giale maestro Donna Taylor Mostrati Sono morto Marzone sei attento Marzone sei attento Sono morto Sono morto Ero incastrato nell'angolino Volevo uscire da Volevo uscire da di qua Ma c'era il cazzo di divano Se passavo qui Ero morto uguale Mi prendeva Anzi qui facevi così Facevi doppio passo Un là Pam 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 Crocchettina Te ne andavi di qua Capiva un cazzo Eppela lì Incendevi giù Chi è? Scusa Ciao Ti prego Sono morto a pecora Lì Sono lì Lì morto a pecora Ah sì James Jackson JJ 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 Esatto Marzioio metto in culo di pezza Io ho preso la torcia E ora che faccio? L'ho tolto sotto Io vedo tutto buio E no E no De l'ho morto a pecora No Sì Dai ma perché Mi hai fatto E no Fa freddo eh Fa freddo? 14 Ancora è quella più basso Andiamo qua Qua è dritto Eh no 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 In realtà no Io c'ho dietro Uno con la candela Ci stiamo dividendo per caso? Eh Mi sa un pochetto Dani Non so dove sei James Jackson Dove stai? James Jackson Sei qui? Qualcuno è andato nella parte destra della mappa? No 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 Sì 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 Al centro James Jackson Mi è tremata la prima Al centro James Jackson Da guarda Da Dove? C'è qualcuno in telecaccia C'è qualcuno in tele In videocamera Vabbè Io non so l'impostore Non te posso ammazzare Dani Ok ok No Sto just checking Ci sono ci sono Stavo controllando Oh Rutto dietro di me Rutto dietro di te È questo Sì Rutto qua dietro Sì marzone Ho tolto la torcia Mi sto cagando addosso Qua c'è un cazzo Andiamo a penne Andiamo a penne Ste porte mi stanno a far venire un problema Ste cazzo di porte Frate Qua non c'è Qua non bipa un cazzo Sto andando a prendere altra roba dentro La cacata qua Regà regà Mi ha parlato Boh non lo so Ho sentito tipo Frate qui c'è una foto di Adolfo Parla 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 Vieni Vieni qua Vieni qua Vieni qua Guarda guarda Gli assomiglia Gli assomiglia Dani Siamo sotto di voi Siamo sotto di voi Sì Venite voi Ossetto qua Gli faccio una fotina Ma lui si è accesa una luce strana E che cazzo ne so Ho fatto una foto a un osso io eh Chi ha chiesto una porta? Ne ero io qua aperto Mi sa che il maestro ha visto un'antitapo Una cosa paranormale Perché ci abbiamo fatto un obiettivo Mi sa La mia domanda principale Ma se questo attacchi io la candela La candela C'è il cinese qua L'osso si può raccogliere ragazzi Sì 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 Lo devi raccogliere Eh allora ragazzo Aspettate Ma chi è che ha attivato l'acqua? Io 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 Se mi spegnerà poi James Jackson Fatti vedere James Jackson Domani faccio 18 anni Probabilmente per il covid Riuscirò a festeggiare Puoi farmi un video auguri James Jackson Sei nel piano di sotto James Jackson Sei in questa stanza? Sta bippando qualcosa Boys Ah no è la scatola No a me è nata Boh James Jackson James Jackson Sei in questa stanza? Ancora no Non è mai sceso sotto il 10 Anzi allora sta su bro James Jackson sei qui? James Jackson ho 50k nasini Mi puoi salutare? Ma raga ma dove cazzo sta? James Jackson sei qui? In questa mappa ci volevano più termometri Ha parlato Ha parlato ed è qui da me Ha parlato ed è esattamente dove c'era l'entrata raga Arrivo A destra dell'entrata Sto uscendo Io non so dove è l'entrata Vi guido io Vi guido io Se non è una macchina Nel Che cosa Tu puoi seguire Io sto alla 5 Allora Quelli che sono in due Devono andare esattamente In fondo alla strada A sinistra In fondo alla strada A sinistra Ciao James Jackson Sei qui? Prova uno scatola spiritica James Jackson Tua madre fa la p***na Vai che hai detto che era il tizio del Sì ma sei tu che sei Oggi ero Dai go Sì Sì ero io È esattamente qua a destra Subito sulla destra raga Ah raga se mi insegue Se mi insegue Il signor James E non devo dire nulla Devi stare in silenzio E scappare Corri Al tuo dia Delavolo maledetto Incastrato Dei lupi Bastardi L'ho visto con la coda Dell'occhio E mi ha alitato Quella troia L'ho sentita L'alitata Ma dov'è quindi È lì Vaffanculo Ehi tu Vaffanculo James Jackson Malesati È lì a destra raga È lì a destra zi Chiamatelo lì Chiamatelo lì Chiamatelo lì Megli porto la roba James Jackson Benvenuto Grazie per il prime Porto aperto da chi? Qualcuna parte a parte James Jackson sei qui James Jackson sei qui Servi sul regalo Tredo segnale James Jackson Vuoi parlarvi? Si sta spostando Chi è che ha aperto l'acqua? Io Mi sto cagando sotto Ma c'è no C'è un ipo Porco Dio Nessuna sfida ancora completata Comunque raga Acqua sporca Testimone di attività paranormale E sensore Cazzo devo andare a recuperare Sensore zi Dov'è? Giù? No Sì sono io Dov'è? Qua davanti James Jackson Mostrati Ciao James Jackson Sei qui? Impronta Impronta Mamma mia Sta stanza Qualcuno ha il suo Dioglio di voi Sta stanza è proprio La stanza Quella dove muoio Azi ma me volete cagare Impronte digitali Dove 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 A dove dove stai? Sopra Ringresso Ringresso Ok È una prova questa? Apre le porte È qua davanti È qua davanti È qua davanti a me Qua davanti Foto Foto se riesci James Jackson Tua moglie È una mignotta James Jackson Quanto fai alla weekend league? Mamma mia Questi non escono Sono timidi Ma Testimone Ok a posto Manca il sensore Se proviamo a separare Se proviamo a separare Perché questi qua Ci piazziamo il sensore Freddo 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 Regà respiro Respiro profondissimo Respiro freddo Respiro freddo Freddissimo qua ragazzi Freddissimo qua Questo è il mio incenso adesso Questo è il mio incenso Temperature di congelamento quindi? No Qua è sempre 10 Ah no però qua il fumo Congelamento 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 Sappiamo chi è Sappiamo chi è Boys è spettro Ok allora Può entrare attraverso le porte Questo è un problema Regà Word Dividemo se Dividemo se Lo chiamiamo e ci attacca Per forza è l'unica Pronto? Pronto? Sei pazzo Sì? Pronto? Uè zocco va Ok James Jackson Palessa Non mi sa Fai attaccata James va Non mi sa Andiamo a divertirsi Do sta Do sta Che sto a scappare Non venire mai più Ah regà Io ho pussautato Malissimo Chiuso dentro Uno stanzino Nell'angolo Al buio Si era quello Davanti a me Sta attacca Ah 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 Arco dio Guardaci Tu aschio Della mignotta Levate La luce Regà C'è che urlava Ragazzi Io Porco dio Si ero chiuso dentro Perché non si sentite Urlare dall'altra parte Della mappa Agite piazza in corpo Portacci Tu Porca madonna Hai fatto una steppata Porco dio Ho fatto un salto Te sei matto Scocciato Mi hai seguito Mi hai seguito L'ho toggiata L'ho toggiata Qua fa freddo Regà E qui il tipo Aspetta che vado a vedere le foto Vado a vedere i video Io pensavo di aver tirato Ci sto io Delu Ma ci abbiamo tutto Ci abbiamo tutto quello che ci sei Ma abbiamo fatto le altre messe missioni Ci serve Scopri che mandano un'altra Ma ci lo mi ha fatto Ragazzo Lotto mi ha fatto E non so come cazzo faremo E poi ci arrivo Il rispetto Con un sensore di movimento James Jackson Appiccia al lavandino Come si dice in italiano Turn on the scene In italiano Accendi il lavandino Bo Apri il lavandino James Jackson Apri il ruolo Chi è che sta qua con me Via qua Io Stava a ruttare Stava a ruttare qua dietro Qui? Qua qua A destra Qua a destra Io sono arrivato da qua prima Sì sì Qua sì James Jackson Se sei qui Fatti vedere James Jackson Apri un rubinetto Ma la foto L'hiamo fatta È uscito bene James Jackson Apri un rubinetto Porta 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 Zì James Jackson Apri il rubinetto Dove cazzo è? Il marzo è un bot Cioè Sta spammando Marzo Sta spammando James Jackson Apri il rubinetto Il marzo è di sporcare L'acqua più che altro Porca trone Sei pazzo Questo chiacchere Frade è lui È lui Cri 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 James Jackson James Jackson Sporta L'acqua È morto No Sto qua Sto qua Sto qua Sto qua Sto qua Sto con il maestro Sto James Jackson Sporca l'acqua Un marzo è che ha la candela Raga Chi si può fare questa cosa Raga ma sto bagno quante porte ha Scusatemi Sto a piangere porco Dio James Jackson Sporca l'acqua Lo ridice impazzisco James Jackson Apri il rubinetto Oh me si cacca tu Gazz James Jackson Ma insomma Sto a fa male la salute Porco Dio Sto a fa male la salute Frate ma non mi risponde a me Sto a perdere Imparo anni di vita Per quanto sto a ride Porco Dio James Jackson Sporca l'acqua Oh Oh Chi è che ha chiuso la porta James Jackson Sporca l'acqua Ma dove sono Attende Stai facendo sporcare l'acqua Dove non c'è l'acqua Ma che ne so Sto andando in giro Prima o poi lo prenderò Figa Ma Pronto È stato lui James Jackson Apri i rubinetti James Jackson Sporca l'acqua Prima di uccidermi Me l'ho dato Me l'ho dato sul Sul braccio James Jackson E qui Mardone E qui James Jackson James Jackson Apri i rubinetti James Jackson James Jackson Sporca l'acqua Raga Raga Attività bassa Tocca dividersi Raga ma l'ha aperto i rubinetti È passato dal sensore È passato dal sensore Raga I pickuppate il filosofisso Potrebbe essere quello Che lo blocca James Jackson Per piacere alla madonna Sporchi l'acqua Ce l'ho davanti io Che faccio Vado Eh fai la foto Ma dove sta il coglione Scusa L'ho visto L'ho visto Dalla telecamera Numero 12 Raga mi è morto Zano No me sto cagassotto È sempre in quel coglione Possiamo fuldare Perché abbiamo tutte le prove E non facciamo un obiettivo No io finché non faccio l'acqua Qua non si cambia niente La fai nel fulgono Da piscare un attimo Raga Ah frate Sembro Fabrizio Corona No una foto va fatta Però una foto Non cacca fagliela Dovremmo dividerci Tutti quanti Raga Sì vai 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 Vado a sinistra Vado a sinistra Io non ho una direzione diversa Sporta l'acqua Sporta l'acqua Sporta l'acqua Aiai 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 aia Io sto morendo ragazzi Sento il maestro Un loop Ancora quest'acqua sporca? Marzotto ha mutato E beh? So Fabrizio Corona Porco Dio Ha ciucciato No il marzone no Il marzone no Gli aveva rotti i coglioni pure a lui Dove sta? Dove sta il corpo? E' qui di fronte Si l'ho visto in live dalla telecamera Il marzone a un certo punto per Beitarlo e farlo venire verso di lui Si è messo in mezzo al corridoio a fargli le foto Poi è entrato dentro la stanza ma è uno spettro Quindi l'ha preso Ma è uscita la foto? L'ha fatta? No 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 Cioè lui si però fagli la tua Aiaiaiai Scatola Temperatura Impronte Spettro Chi cazzo ha fatto? Ma cosa c'è se il maestro? Marzo io l'ho vista dalle telecamere La tua morte stavo decollando via Ma gli ho fatto proprio la foto in faccia Mica me lo fa No non ha funzionato perché in quel momento Era invisibile Questo ne penso sia stato il game più divertente Che abbiamo mai giocato James Jackson Sporta l'acqua Marzo che poi te impicciavi Facevi 5 sporca E poi la sesta era Sporta l'acqua Buongiorno